è bene che l'hai fatto vai quasi piedi a terra non è bene, non è bene, non è bene Ok Rimane sulla traccia alta Rimane sulla traccia alta Sì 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 Vai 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 Emo Emo Ecco che quanto è il posto Dalla parte sbagliata Sì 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 Grazie a tutti. Maia, che ramo che è venuto su. È diventato un casino. Sto a camminare a fare la macchia. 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 Sto a camminare a fare la macchia.